Ben ritrovati dalla redazione. 3.000 metri quadrati andati in fiamme, ancora allarme incendi in corso, più precisamente a causa di un incendio scoppiato poco prima delle 14 di ieri a Gabrovizza, in territorio comunale di Sgonico. Sul posto è intervenuto personale del Corpo Forestale Regionale che ha spento l'incendio assieme ai Vigili del Fuoco e 6 volontari della Protezione Civile dello stesso comune. Tra gli operatori del CFR 2 delle stazioni di Duino Aurisina 1 del centro didattico di Basovizza intervenuti sul posto Rogo, così la forestale, sulle cui cause sono ancora in corso accertamenti, non ha causato danni a persone. Attualmente in corso la bonifica dell'area. Un peschereccio ha rinvenuto un cadavere in mare a una decina di chilometri a largo di Lignano Sabbiadoro. L'equipaggio nella tarda serata di ieri ha immediatamente avvisato la Guardia Costiera che sta cercando un imprenditore udinese di 63 anni che dopo un tuffo dalla propria imbarcazione non è più riemerso. Alle ricerche aveva partecipato per l'intera giornata anche l'elicottero dei Vigili del Fuoco. Un gruppo di detenuti del carcere di Gorizia ha organizzato una rivolta appiccando il fuoco ai materassi all'interno delle loro celle. Una decina di persone, tra gli stessi detenuti e agenti della polizia penitenziaria, sono stati portati in ospedale per intossicazione da fumo. Nessuno di loro è in gravi condizioni. La protesta è avvenuta poco prima delle 3 dell'altra notte. Gli agenti della polizia, accortisi dell'incendio, hanno immediatamente chiamato i vigili del fuoco del comando locale, che sono intervenuti con gli estintori. Il Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia ha approvato il rendiconto generale della Regione per l'esercizio finanziario 2023. Le risorse economiche di questi anni, ha sottolineato l'assessore regionale alle finanze Barbara Zilli, molte delle quali messe a disposizione proprio nelle manovre di assestamento sotto forma di avanzo, si sono tradotte in spesa di investimento e stanno alimentando un percorso di rinnovamento strutturale della nostra regione. Le previsioni meteorologiche: su pianura e costa cielo in prevalenza poco nuvoloso, sulla zona montana poco nuvoloso al mattino, nuvolosità variabile dal pomeriggio, quando sarà probabile qualche rovescio temporale. Anche sulle zone pianeggianti dal pomeriggio sera saranno possibili locali temporali. Sulla costa a Borino, specialmente di notte e al mattino. Temperature minime in pianura fra 18 e 21, sulla costa fra 21 e 23 gradi, le temperature massime ovunque fra 30 e 33 gradi centigradi. Previsioni a cura di ARPA FVG Meteo. Ed è tutto per il momento con l'informazione. Grazie per averci seguito, a più tardi.